Ora io, o meglio quello che rimaneva di me, con la barba lunga e i vestiti sporchi e appiccicosi, sedevo esausto in cucina. Non avevo più la forza per tentare di vincere, né la generosa rinuncia per vincere alla rovescia. Ero in balia degli eventi. Mangio un po' di miele. Perché no? Il miele mi cola sulle mani, sul tavolo, tutto addosso. Beh. Eccolo il grillo. Ritorna. Ormai fa quello che vuole. Va, viene. È lui il padrone. Ora sale sul tavolo. Bravo, così. Più vicino. Più vicino. Vuoi un po' di miele? Te lo metto qui. Questo è il tuo miele. Non lo vuole. Non è mica colla, è buono. Non vedi che lo mangio anch'io? C'è dentro la pappa reale. Dai che siamo un po' esauriti. Niente. Non lo mangia. Ma no. Ma no, questo è il mio. Ce l'hai lì il tuo. Niente. Vuole il mio. Testone. Ma so, prendi. Un lampo. Lontano. Un altro, più vicino. Bello il temporale. Ti piace? Non gliene frega niente. Anzi, non mi ascolta e se ne va. A me piacciono i lampi. Vastissimi e brevissimi, enormità istantanee, tutto e presto. In un lampo c'è tutta la vita. Boh. Ecco a che punto ero arrivato quando dicevo che non è facile ricostruire una storia. Se si è persa qualsiasi lucidità. Certo, cercavo di capire cosa fosse per me il grigio, ma non sapevo più neanche se esisteva o se era tutta una mia immaginazione. Sentivo solo che era qualcosa di enorme. Era tutto. Il bene, il male, il mistero, l'universo. La mia vita, me stesso, tutto. Grigio, dove sei? Crudele e infedele anche. Ora che sai che non posso più fare a meno di te, che ti penso sempre, mi abbandoni, mi manchi. Lo sai vero che mi manchi? Mi tradisce con un altro. Che faccio? Rimango ad aspettarlo. Chissà quando torna. Potrei andare con un altro topo. Il famoso chiodo schiaccia chiodo. E che quando sei in preda alla gelosia non ce la fai mica andare con un altro. La gelosia è il potere straordinario di illuminare di raggi intensissimi quell'unico essere che ti ha tradito e di tenere tutti gli altri esseri nella totale oscurità.
Forse non è amore, sono raggi. Ma per me brilla, brilla. Chissà dove è andata a farsi vedere così brillante. Traditore! Prima mi hai mangiato l'ombra, poi mi sei entrato dentro per divorarmi. Ma non credere che io stia per morire. Tu hai davanti a te un mostro ancora vivo e più cattivo di prima. Un mostro di cui sono lieto tu possa scorgere solo il viso, sicuramente meno orribile dell'anima che tu non vedi. E se l'anima non è bianca, è perché Dio è cattivo con gli uomini. A Dio piacciono i fiori, e il verde, e i paesaggi, ma odia gli uomini. Dio, Dio, Dio. Me l'hai mandato tu quel lurido topo che rimescola tutta la melma della mia vita. La mia vita, un campionario di aborti che non ho mai avuto il coraggio di raccontare neanche a me stesso. Ma tu li vedi dall'alto, eh? Non te ne importa. Te la racconto io la mia vita, perché ora lo so cosa sono. Io ero costruito per sembrare intelligente, sensibile, affettuoso, quasi perfetto, quasi una persona. E ci ho creduto anch'io. Ma da dove mi è passata la vita, la gente? Sì, gli amici, gli amori. Neanche un marchio, un nome inciso, sì, tatuato. Un segno sul corpo, una radice profonda. Non una sola cosa che sia diventata parte di me. E la mia bontà. Quando mia moglie impazziva. Sì, nevrosi, dottori, d'accordo. Ma intanto impazziva davvero, per me, per il nostro sfacelo. E io che facevo? Era più facile che mi venisse una lacrima per un filmaccio di terza categoria che per lei. Ma era giusto così, certo, perché lei era brutta della sua sofferenza. Estetico fino al profondo delle mie budella. Davanti agli altri non ho sbagliato mai, ma non ho mai sprecato una goccia di sangue e di sudore per gli altri. Dio, lascia che io sfoghi i miei sentimenti. Ne ho ancora abbastanza da provocarti fino alla mia morte, fino a tirarti fuori quelle parti di bene che non ci hai voluto dare. Sì, quell'amore sconosciuto che tu mi hai sempre nascosto perché io restassi quell'essere miserabile che tu hai voluto. Perché è vero, io ho sbagliato con le cose importanti, con le cose serie e durature. Sì, sono diventato Dio. Anche nel lavoro mi sono ritirato da tutto. Mica per concentrarmi. Per frustrazione! Per la paura di non essere all'altezza. Paura, certo, sempre paura. Ma tu ci godi, eh? A guardare dall'alto la mediocrità. Distaccata, avara, asettico, come un ingegnere meccanico. Ti sei divertito a farci un cervello e un cuore perfetto, con i suoi ventricoli e le sue orecchiette. Ma senza neanche un sentimento dentro. Forse un po' di sentimentalismo, quello sì. È la mia poesia, sudaticcia e piena di languore. Sensibilità astuta per nascondere l'aridità. Sì, quando mio padre moriva e io l'ho assistito per giorni e giorni, paziente, bravo, il più bravo di tutti, e avrei dato quintali di morfina pur di dormire, e anche tirato un sospiro di sollievo quando ha chiuso gli occhi per sempre, e mi sono inventato che era una liberazione per lui. Non è vero, non è vero, era per me. Sono stato contento quando è morto, però piangevo, piangevo, lurido egoista schifoso. Sono più schifoso di quel topo di fogne che mi hai mandato, è proprio come me, sono io, siamo la stessa cosa, pelosa, riputtante. Però passo da buono, quello sì. Sono anche corretto e generoso.
Guarda con mio figlio, gli ho sempre dato tutto. Sono un padre modello, non ho mai alzato la voce. Ho fatto tutto quello che voleva. Certo, dovevo farlo. Dovevo farmi amare. Ma io non so solo farmi ammirare, mai amare. Perché non amo neanche mio figlio, va bene? Non lo amo, non lo amo, hai capito, creatore? Ma tu certo mi perdoni e mi baci e mi benedici dal profondo della tua misericordia onnivora e compassione di me e di tutti. E invece di riscattare l'imbecillità cosmica, ti diverti a guardare nella fogna. Guardami. Sono un essere inutile, con la presunzione di lasciare un segno, sì, della grande idiozia, l'avidità, le speranze abortite, l'orgoglio, le stupide irritazioni, la demenza, le smorfie, la nevrosi isterica, l'angoscia vischiosa, la falsità, la scemenza del raziocinio, la piattezza, il cupo, le passioni simulate, il melodramma, i finti soli, i sonniferi, i vostri, il sudiciume, il nostro sudiciume, la desolazione, i sensi di colpa, la mamma, le cosce, i culi, i ricordi d'infanzia, la paura della masturbazione, dell'omosessualità, la paura del mondo, la paura di Dio. Perché? Non è così per tutti? Avete mai visto le spalle di un uomo che cammina davanti a voi? Io le ho viste. Sono le spalle comuni di un uomo qualsiasi, ma si prova una sensazione di sgomento. C'è tutta la banalità umana, il grigiore quotidiano del capofamiglia che va al lavoro o al suo focolare, i piaceri di cui è fatta la sua esistenza senza scampo. Certo, tutto dentro la naturalezza di quelle spalle vestite. E io lo odio, quell'uomo. Provo uno schifo fisico diretto, senza impegno, senza ideologie sociali, l'intolleranza e il disprezzo che dovrebbe avere un Dio che guarda. Certo che lo odio, perché attraverso quest'uomo li posso vedere tutti. Costui è tutto. È l'operaio infaticabile, è l'impiegato che ride nel suo ufficio, è la servetta pettoruta che aspetta di sposarsi, è il nuovo ricco sempre più stupido e volgare, è il giovane inserito, lo stesso niente, la stessa insensatezza e incoscienza di tutti. Intelligenti, stupidi, che vuoi che conti? Vecchi, giovani, certo. Tutti della stessa età, uomini, donne, sì, tutti dello stesso sesso. Che importa? Residui di persone che non esistono.